E c'è stato. Ah, l'animo mio, pusillanime. E c'è stato il palpito, e c'è stato il brio. Il cilicio del matrimonio è sempre pronto alle mie costole e non molla la presa. Perché? Perché? Commento. Perché molti, sempre di più, non riescono ad amare la stessa persona per tutta la vita.